Ciao a tutti carissimi amici del Go, ben ritrovati nel mio canale e benvenuti a questa nuova pillola dove andremo a vedere, viste le numerose richieste da parte di molti di voi, come si contano i punti nel modo cinese. Allora, viene molto spesso citato regole giapponesi o regole cinesi, in realtà il regolamento non è che cambia, o perlomeno non cambia di molto. Semplicemente bisogna considerare alcune cose che ai fini del calcolo del punteggio sono molto importanti per non andare di fatto a perderci dei punti. Ora, innanzitutto diciamo che tipicamente nel regolamento cinese viene dato un komi di 7,5, mentre nel regolamento giapponese questo komi è di 6,5, ma questo è una cosa un po' relativa. La cosa a mio avviso molto importante invece è che, visto che nel regolamento cinese si vanno a contare, oltre che a tutti gli spazi circondati, tutti gli incroci circondati, i moku del nostro territorio, vengono conteggiate anche quante pietre sono state giocate, quindi somma territorio più somma pietre giocate. Ne consegue quindi che più pietre mettiamo giù in zone che non sono circondate da noi, se queste pietre poi rimangono anche vive fino alla fine della partita, quelli sono tutti i punti in più che andiamo a fare. Ne consegue invece che tutte le pietre catturate sono mosse in più che abbiamo fatto, ma che non verranno conteggiate ai fini del calcolo del punteggio. Ecco che la prima differenza quindi sta nel conteggio di punti, non nel disporre le pietre catturate nel territorio avversario per creare la differenza famosa, no? Il delta, ma verranno proprio tolte dal Goban e messe nei rispettivi Goke, perché quelli sono punti che non andranno mai calcolati. Importantissimo quindi, molto importante, questo l'ho detto anche per quando si segue una partita con il regolamento, diciamo per il conteggio di punti alla giapponese, è importantissimo chiudere i dame, è importante perché nel regolamento cinese, laddove nel regolamento giapponese il dame è un punto che non vale né per l'uno né per l'altro giocatore, per cui può essere chiuso indifferentemente o da bianco o da nero senza generare un incremento di punti, si evince invece che nel conteggio in modo cinese chiudere un dame significa mettere una pietra in più, e quella pietra in più è un punto, per cui dobbiamo cercare di chiudere tutti i dame. Un'altra differenza, e lo vedremo nella partita di esempio che andiamo a vedere dopo, che è la stessa che ho utilizzato anche per fare il conteggio dei punti nelle lezioni base all'episodio numero 5, è anche il modo di gestire i secchi, nel senso che i secchi funzionano che non verranno conteggiati come punteggio le pietre comprendenti il secchi, bensì solo i punti circondati da queste pietre, per cui anche se un gruppo di pietre è in secchi, nella modalità giapponese questi punti non vengono contati, mentre nella modalità cinese questi punti vengono contati. Il principio poi si basa, e molto spesso viene utilizzato anche su tornei importanti, ve ne linko uno qui di esempio che vi consiglio di andare a vedere, se volete vedervi tutta la partita va benissimo, è tra Yama-Yuta e Lee Sedol, è un Asian Cup, se volete appunto vederla tutta va benissimo, è tutta cultura, ma se volete skippare direttamente alla fase finale col conteggio di punti vedrete che ci sarà una ragazza deputata proprio a conteggiare i punti, che lei è velocissima, sposta pietre, fa tutto un miscuglio di pietre, per cui a noi che siamo abituati a fare il conteggio tradizionale, tutti meticolosi a mettere lì le pietre, ci viene un tuffo al cuore perché vediamo tutte queste pietre che si incasinano in mezzo al Goban, non si capisce più niente. Però potete credermi, alla fine il conteggio ha comunque un risultato. Dicevo, verrà utilizzato quello che gli anglosassoni chiamano l'half counting, cioè si parte da un presupposto 361 incroci, per cui il totale del punteggio che un Goban può offrire è 361, diviso 2 fa 180.5 e si conta solo un colore, tipicamente il nero. Se questo colore è oltre al netto del komi del bianco è superiore a questi 180.5 punti, ha vinto il nero. Vengono anche poi espressi punteggi assoluti, per cui laddove nella modalità giapponese si dice
se per esempio la partita finisce 100-90, si dice che nero ha vinto di 10 punti rispetto a bianco. Invece nella modalità cinese si dice si vince di 100-90. Andiamo subito a vedere allora l'esempio con la partita. Eccoci qui. Allora, questa è la partita che abbiamo visto nel quinto episodio delle lezioni base. Come ben ricorderete, era una partita che era finita con un secchi che si può vedere in questa posizione qui. Come dicevamo nell'introduzione, allora è importantissimo, molto di più che nelle partite con il conteggio dei punti alla giapponese, riuscire a chiudere bene tutti quanti i dame, perché nel conteggio cinese per l'appunto si vanno a contare anche le pietre posizionate nel goban, per cui una pietra in più significa anche un punto in più. È naturale quindi che se questa pietra viene giocata in un punto franco, diciamo, quindi in un dame, ovvero un territorio che non è né dell'uno né dell'altro, con questa pietra andremo naturalmente ad incrementare di un punto il nostro totale. Diventa invece ininfluente, a differenza del conteggio alla giapponese, aggiungere una pietra nel proprio territorio, perché aggiungendo una pietra nel proprio territorio, se prima abbiamo un punto in quanto l'incrocio è libero e lo andiamo, per esempio, vediamo questo, chiamiamolo taglio, andiamo a mettere una pietra lì, andiamo sicuramente a chiuderci, però non andiamo a muovere il nostro punteggio, perché così abbiamo un punto, così ci togliamo il punto dovuto all'incrocio, ma lo riprendiamo subito avendo giocato una pietra in più su un territorio vivo. Ai fini quindi del punteggio alla cinese possiamo fare tutte le carambole che vogliamo, togliere pietre, rimettere pietre, tanto se anche noi andiamo a togliere delle pietre per rimetterle nel nostro gokè al fine di facilitarci i calcoli, andremo a scoprire che il nostro punteggio per l'appunto non va a modificarsi. Utilizzeremo l'half counting, ovvero partendo dal presupposto che i punti dell'intero goban in totale sono 361, se noi andando a contare solo un colore, quindi tipicamente nero, sommando tutti i punti liberi del nostro territorio più tutte le pietre giocate, se questa somma totalizza un valore superiore alla metà del punteggio totale, per cui 361 diviso 2 sono 180.5, ecco, se noi col nero totalizziamo più di 180.5 al netto quindi anche del komi di bianco, sappiamo che nero ha vinto la partita. Per prima cosa quindi è importante determinare se questi 361 punti ci sono tutti quanti. Abbiamo un komi e nel komi, per come sono le regole alla cinese, vediamo che ci sono due, chiamiamoli dame, anche se non sono dei dame, che sono per l'appunto delle posizioni dove appunto se gioca bianco, nero cattura in questo punto qui, e se gioca nero, bianco cattura in quel punto lì. Per cui questi sono oggettivamente due dame, chiamiamoli così, due punti franchi, che non sono effettivamente né di bianco né di nero, per cui questi due punti bisogna sottrarli al punteggio totale. Di conseguenza 361 meno 2 fa 359, che diviso 2 fa 179.5. Ecco che se adesso andremo a contare nero, abbiamo più di 179.5 al netto anche, ripeto, del komi di bianco, che nelle regole cinesi tipicamente è sui 7,5, nero avrà vinto la partita. Il punto dovuto al secchi, questo punto qui, nelle regole cinesi è comunque considerato un punto valido per nero, però non si contano le pietre che comprendono il secchi. Ne consegue un'altra cosa, che anche le pietre catturate, sia quelle che sono state catturate durante la partita che quelle che rimangono morte nel goban, sono di fatto dei punti in meno per il proprietario di quel colore, perché abbiamo detto che pietra morta
ovvero pietra è uguale punto, per cui qui bianco avrebbe potenzialmente 4 punti che però, essendo pietre morte, vengono tolte dal Goban e messe tranquillamente dentro il bouquet. Qui ne abbiamo una di nero che può essere messa dentro il bouquet. Vedete, si liberano dei punti per nero e si tolgono dei punti per bianco, ovvero le pietre. Allora, prima regola, conteggio del territorio. Bisogna cercare di creare dei territori laddove nero, in questo caso perché con l'half counting conteremo solo nero, dove nero ha dei gruppi vivi e circonda del territorio. Allora, innanzitutto abbiamo detto che queste pietre qui relative al secchi non vengono conteggiate al fine del punteggio, per cui si possono anche togliere e senza farci troppi problemi, anche se spostiamo le pietre bianche così, vedete, non c'è nessun tipo di problema. Le mettiamo via, questi non sono punti di nessuno. Allora, qui nero ha un gruppo vivo e circonda il territorio, qui pure, qui pure, qui pure e qui pure. Dobbiamo cercare di creare dei territori che diano dei numeri tondi, possibilmente multipli di 10. Per cui cominciamo, possiamo tranquillamente spostare via queste pietre, facciamo così, facciamo così, facciamo così, queste pietre le possiamo togliere, quindi questi sono 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 29 e 30, ok? Quindi qui abbiamo 30 punti. Andiamo a fare un 10 o un multiplo di 10 anche qui, per cui togliamo queste pietre, non importa anche se si mescolano le pietre, perché noi stiamo decidendo di conteggiare territorio circondato da nero andando a compensazione con le pietre che togliamo, per cui qui possiamo tranquillamente spostare bianco in questa maniera qui. Quindi abbiamo 3, 6, 9, queste le possiamo spostare qui, giusto per fare i conti meglio dopo, e 10, 3, 6, 9 e una 10, per cui anche queste le possiamo togliere. Andiamo a finire qui, quindi togliamo queste 3, quindi anche qui abbiamo 3, 6, 9 e una 10, possiamo togliere. Andiamo a vedere qui, queste le possiamo spostare in questa posizione, queste le possiamo mettere qui, quindi qui abbiamo 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 e 20, queste le possiamo togliere. Rimane quest'ultimo punto qui in alto, quindi facciamo in questo modo qui facciamo dritto, qui possiamo togliere, quindi qui abbiamo 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 29 e 30. Benissimo, abbiamo determinato tutti i territori di nero, quindi questi territori adesso andremo a sommarli, per cui avremo 30 più 10 fa 40, più 10 fa 50, più 20 fa 70, più 30 fa 100. Quindi avremo 100 punti di territorio. Adesso andiamo a contare le pietre. Anche qui, per facilitare i calcoli, andremo a fare dei gruppi di 10 o multipli di 10. Per cui una volta che si sono tolte le pietre per fare il conteggio dei territori, tutte quelle naturalmente che rimangono sul Goban devono restare per poter fare il computo dei punti. Vedete, le pietre bianche si possono anche togliere in questa fase. Per cui contiamole: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 8. Avevamo quindi che 359 incroci disponibili diviso 2 faceva 179,5,
nero totalizza quindi 198 punti, bianco quindi sarà 159 meno 198 che sono 161 punti più il Komi che fa 168,5. Ecco, in modalità cinese non viene decretato il delta, quindi nero vince di tot, ma si dà il punteggio assoluto. Vince nero di 198 a 168,5. Ecco, questo è tutto. Avrete notato che io sono anche un po' goffo nel fare questo tipo di operazione, ma perché non lo faccio spessissimo e non sono molto pratico. Addirittura nel torneo, come avete notato, c'è una persona che conta i punti e che è abilissima. Ritengo personalmente che questo modo di conteggiare i punti sia comunque un po' più articolato e meno intuitivo. Quello giapponese è molto più razionale e in effetti è anche il sistema che viene utilizzato moltissimo da moltissime federazioni di tutto il mondo, da quella americana, da quella europea, a meno che non venga dichiarato prima come verranno conteggiati i punti. Però per esempio nei tornei coreani mi risulta, qualcuno casomai mi smentisca nei commenti, che utilizzino il modo cinese. Ne è appunto l'esempio della partita di cui vi parlavo prima e che ripeto vedrete qui sotto sul link. Sul link lascio anche la quinta lezione base per fare un confronto, così per rispolverare un po' la memoria, anche col conteggio giapponese. Ricordo a tutti di iscrivervi al canale di Telegram del Venexiano Channel, dove potrete essere avvisati in anticipo, in anteprima di tutte le iniziative che porto avanti, e anche potrete ricevere di tanto in tanto anche del materiale formativo SGF, file SGF piuttosto che PDF, varie cose che mi capitano per le mani. Grazie ancora per l'attenzione e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!